Nardone, Criscolo, Lalli, il tridente e affilatissimo. Del Zotti non vuole speculare sui due risultati su tre che lo premierebbero nella semifinale playoff di eccellenza contro lo spoltore che rispolvera. Sicchetti in difesa e Francesco Ranieri punta centrale. Alberto Nardone è come una lama calda. Nel burro della difesa spoltorese già in apertura è suo lo spunto dell'1-0. Sfortunata la difesa sul grana nel rimpallo che favorisce il vantaggio del Sambuceto abbozza la reazione seppur timida lo spoltore sul piazzato. Dal lato corto dell'area con Filippo Di Pentima in una delle rare sortite offensive dei pescaresi che prestano il fianco alle ripartenze. Tutto semplice per il 2-0 di Luca Camperchioli sembra già in ghiaccio la partita tutto fin troppo semplice. Con le immagini di Maria Carannante Cespazio nel corso della prima frazione solo per la testa di Titi Sanz dopo una serie di rimpalli si salva il Sambuceto che rientra sul terreno di gioco con la medesima concentrazione, con la medesima velocità. Anche nel secondo tempo dunque Camperchioli per Fabio Lalli qui l'errore del capo cannoniere del campionato copia e incolla dalla stessa posizione all'interno dell'area di rigore. Questa volta non perdona l'ex Chieti che si ripete una manciata di istanti dopo destro a incrociare fulminato De Torre 4-0 e per lo spoltore c'è un Everest da scalare a mani nude già a inizio secondo tempo. Entra anche Florian Legnini il centrale difensivo viola e una sentenza un rapace sui calci da fermo 5-0 e spoltore che perde la testa Titi Sanz. Rosso diretto per un intervento sconsiderato ai danni di Gentile anche in inferiorità numerica. Il club di Donato Ronci spettacolare la rovesciata di Davide Castropaolo servito da Mauro Polletta piove. O meglio diluvia sul bagnato per gli spoltoresi giornata da dimenticare dopo un campionato ad ogni modo positivo il Sambuceto è straripante. E questo il bigliettino da visita per la finale playoff del Zotti praticamente perfetto nelle scelte vittoria roboante alla cittadella dello sport. Sambuceto 6 spoltore 0. Sambuceto 6 spoltore 0.